Buldozzerra, ascolti senatore, buldozzerra Ascidio Vette, certamente queste scelte E' una problematica di troppare la E' una scelta per la messina di pausa La giuseppe, avanti per tue, l'acqua Ciao Saverio, bello riascoltato Coordinate Paola in provincia di Cosenza di Occoviato 100 Ascolti, senatore, in modulazione qua In AM tutto stereo, cambio Ascidio, senatore, segnale 7-8 La barriera di cilindri, riesce ad agguattare tutto il Buono, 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 buono Siamo, ma tu, stasera Positivo Santiago, non vi più da parte tua Ascolti ancora il senatore qua, cambio Ascolti, non vi più da parte tua La giuseppe, ti amo una buona disegnata, buona scema E ci si risente Grazie Ciao Saverio, scusami per l'assenza ma stavo guardando fuori casa, mi sembravi parcheggiato, non ci sei, Saverio Ascolti ancora il senatore qua, cappa Positivo Positivo, Saverio, positivo, dai. E va buono, dai. Produciamo per l'Italia che ne ha bisogno, anche se a volte l'Italia qua ci dimentica. Ciao, Saverio, ti abbraccio forte. Buon trabacco per domani, buon inizio settimo ancora e buona propaganda, Saverio. Centro Italia, città di Viterbo, senatore ammodulato, K. Positivo, Saverio, ora c'è la canzone, tanto fosse bello, ci si difende, sull'Italia, città di Viterbo, K, K. Vabbè, io sento solo te qua, non so se sei in Calabria, ora ti guardo fuori, aspetta un attimo. Positivo, se no, fidati che sono in Calabria, sono portito per l'Italia, non ci fanno inizio. Siamo in Calabria, l'Italia, l'Italia, d'acqua, d'acqua. K, Saverio, piacere ancora averti udito qua, Saverio, prima che ci perdiamo, che la propaganda ci lascia, ti risaluto, Saverio. Buona di serata, di carica pupilla, di batteria, tutto quello che fai, Saverio. Centro Italia, senatore ammodulato, cambio. Vizio, bus, calcola, calcola. Carmelo, radio, piccolino, se ascolti, senatore, Carmelo. Carmelo, piccolino, ascolti ancora, senatore, Carmelo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.